vai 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 ma quest'anno cosa fate vincete o no sì come la birra la birra bene bene ma avete finito giocate ancora peccato dai bravo dai che così così mi rimane un pezzettino di video vai servito un sino che ci puoi dai no dammi una va buona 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 stai facendo foto o video? ragazzi devo rompere il coglione un secondo purtroppo colpa nostra buona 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 rubru masi in cari mattimus tuttavia buona bijna buona owcat zuternale ma vado la a pagare ma vado la a pagare Buonasera Un po' di agitazione adesso si Un po' di agitazione adesso si Ma tanto più sono... Mi fanno mangiare questi pochi, facendo una piastra alle occhi Tutte due qui Qui, qua Chi va a casa? Eh, c'è Uno Un po' di agitazione Un po' di agitazione Di a gare Un po' di angione Un po' di agitazione Sì, sì. Grazie a tutti. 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 a tutti. Buonasera. Ciao. a tutti. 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 a tutti.